Non cucinarla, fai la vina che ha fatto quel fraccio di galla nella stritta bracadabra Ah William, ma davvero sta fa? Eh? Ma come ti viene in mente di scavare la fossa così da solo? Ma ti asfalto? Qua la fronte che te... Sei uno dei rapper, uno degli uomini più brutti che ho visto sulla fascia della terra C'hai la fascia del cavallo peperone C'hai una tempia che ti dico che ti appoggia i pacchi sopra C'hai i fogli più brutti d'Italia Sono venuto dentro la città tua a Vicenza Abbiamo pistato tutti quanti i tuoi amici di Stasucco Gang come cazzo si chiama Fratello si è scavato la fossa da solo, raga Ma ti rispondo pesante e ti asfalto, non vedevo l'ora Iha! Ma puttana bro, ma perché sei così stupido? Sei stupido? Stupido, già lo sai, hai preso sempre la sveglia con me Sempre, muto a catena e Tim me l'ha detto bro, sei fottuto Stupido, sono io il capo a fare queste cose Puttana sei stupido, viscito Sei proprio la faccia da viscito, proprio a me mi fai vomitare Perché parli di me, sei stupido, sei fottuto adesso Ma che stupido Che stupido Adesso devo perdere pure tempo Per scrivere delle cose su di te Stupido